Buongiorno dalla redazione di Focus TG, oggi in regia Mattia Pizzai e Alessandro Granziera. Andiamo subito in diretta a Fara Vicentino perché spunta la pista dell'avvelenamento nel giallo dei due coniugi che erano stati ritrovati morti nella loro abitazione. Andiamo in diretta da Marta Zatta e da Renzo Rigon per la parte tecnica. A te Marta. Sì, direttore, buongiorno e buongiorno ai nostri telespettatori. Esatto, era il 13 agosto quando i coniugi Simonato sono stati trovati senza vita in un avanzato stato di decomposizione nella loro villetta in via Stadio. Siamo a Fara Vicentino, appunto una tragedia che è ancora avvolta nel mistero. Dall'autopsia non sono emersi segni di violenza sul corpo dei due coniugi. Ora però si è aperta una nuova pista, infatti si indaga su un probabile avvelenamento. Magari marito e moglie quella sera hanno mangiato qualcosa, insomma, che gli abbia potuto provocare appunto la morte. Non si capisce se appunto dei funghi oppure qualcosa preparato in casa che abbia avuto questa reazione fatale. Io sono in compagnia della signora Marialina, che è una vicina di casa dei coniugi che conosceva da oltre 40 anni, signora. Sì. Io Lanfranco lo conoscevo ancora dai tempi delle scuole medie. Siamo 2 anni di differenza solamente, una cara persona. Sono stata sconvolta quando ho avuto un incidente con la macchina poco distante dal cimitero e ho avuto un bel po' di rogne, diciamo, che le ha portate avanti fino a questi tempi. Li descrivono come persone molto riservate, gli altri vicini di casa. Molto riservate. Io con Lanfranco chiacchieravo 2 o 3 volte all'anno al massimo dall'orto, chiedevo di Gianna, la moglie, della figlia, se stavano bene. Diciamo che l'ultima volta che l'ho visto io risale 1 anno fa, proprio dalla rete dell'orto. Si era chiuso talmente in casa, prima la moglie, poi lui non aveva più voluto, avere rapporti con l'esterno. Con l'esterno, secondo me, e poi il suo lavoro, che faceva tanti lavori agricoli, qua ha fatto tagliare, aveva le piante da frutto qua in fondo alla strada, qua ha lasciato incolto tutto quanto, una volta all'anno veniva qua un trattore e tagliava l'erba e dopo non si è più saputo niente. Hanno voluto insomma rimanere isolati anche dai parenti che abitano qui vicino. Sì, perché ha fatto crescere molto le piante dietro, aveva fatto un muro di piante proprio. E quando hanno scoperto appunto che li hanno ritrovati purtroppo senza vita? Ma io l'ho preso dai giornali sinceramente, ecco, tutto qua. E lei è la figlia invece che non viveva più con loro, non ha più avuto... Io l'ho saputo anche questo dai giornali. Quindi erano proprio riservati? Molto la ragazza... non lo so, non riesco neanche io cosa dire della Federica, perché non si vedeva mai sta ragazza fuori. Però lei comunque li conosceva bene, aveva anche un bel rapporto insomma di vicinato, anche se vi vedevate poco. Certo, sì. Va bene, grazie alla signora per la sua testimonianza. Ora vi lasciamo alla ricostruzione degli ultimi dettagli di questa vicenda che, lo ripetiamo, è ancora avvolta nel mistero, nel servizio di Ivano Tolettini, e poi la linea può tornare allo studio. Spunta l'ipotesi del veleno. Sono morti nella stessa casa, con ogni probabilità nello stesso arco temporale, ma in 2 punti completamente diversi dell'abitazione. Gianna Cunico, 66 anni, era riversa nel disimpegno vicino all'ingresso dell'abitazione. Il marito Lanfranco Simonato, di 71, era invece in bagno, nella vasca. È da questo particolare che riparte il giallo di Fara Vicentino, perché nonostante l'autopsia abbia escluso segni di violenza, la causa della duplice morte resta ancora da spiegare. Nessuna aggressione, dunque nessun elemento che faccia pensare all'intervento di terze persone. Porte e finestre erano chiuse, non c'erano segni di effrazione, nella villetta non risultavano ammanchi. Il denaro contante era nel cassetto. Ma questo restringe il campo delle ipotesi, non risolve il mistero. Per questo il PM Elisabetta Favaretti non lascia nulla di intentato. Ora l'attenzione si concentra soprattutto su ciò che potrebbe aver accomunato
sfunato marito e moglie nelle ultime ore di vita. Potrebbero aver mangiato la stessa pietanza, aver ingerito accidentalmente una sostanza tossica oppure essere stati esposti entrambi a qualcosa presente nell'abitazione? Sono interrogativi investigativi, non conclusioni, ed è proprio per cercare una risposta al giallo della morte simultanea dei coniugi Simonato che il medico legale ha chiesto ulteriori approfondimenti. Gli esami tossicologici sui campioni prelevati durante l'autopsia diventano fondamentali, mentre la villetta di Via Stadio a Fara Vicentino resta sotto sequestro per consentire nuove verifiche. C'è poi la questione del tempo. Il ritrovamento risale al 13 agosto, quando entrambi i cadaveri erano già in avanzato stato di decomposizione. Un contatto telefonico accertato tra il 6 e il 7 agosto dai carabinieri ha però dimostrato che la coppia era ancora viva diversi giorni dopo quanto inizialmente ipotizzato. Servizio di Ivano Tolettini, e grazie ai nostri inviati Marta Zatta e Renzo Rigona a Fara Vicentino. Andiamo adesso sempre in diretta a Schio da Luisa Bertini e da Simone Squarcina, perché ha ceduto l'asfalto, pare per infiltrazioni d'acqua, famiglie sono state evacuate. A te Luisa. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori, buongiorno anche al sindaco di Schio Cristina Marigo, che è qui praticamente da stamattina, da quando si è verificato questo cedimento dell'asfalto, probabilmente dovuto ad una grossa perdita d'acqua, ovviamente che sarà accertata, perché qui sono continui i sopralluoghi. Vedete anche alle nostre spalle i tecnici di Viacqua, i vigili del fuoco impegnati nei rilievi proprio per accertare le cause. Sono state evacuate, sembra una decina all'incirca di famiglie, in via precauzionale. Al momento la situazione è sotto controllo, ma ci parla di tutto questo il sindaco. Insomma, intanto cosa è successo stamattina? Lei è stata svegliata prestissimo. Sì, no, questa mattina i vigili del fuoco mi hanno appunto chiamato dicendomi che c'era un fiume d'acqua che correva per piazzetta San Gaetano, e mi sono ovviamente preoccupata, mi sono precipitata qua, e anzi ringrazio i vigili del fuoco. Abbiamo ovviamente attivato la nostra reperibilità comunale, la polizia locale, i carabinieri erano già presenti, perché si doveva capire qual era il problema, perché l'acqua era veramente tanta, aveva rotto la sede stradale, perciò aveva tagliato l'asfalto in più punti. E in questo senso ci siamo ovviamente preoccupati di capire se ci fosse una sicurezza statica degli edifici, perché poi alla fine non si sapeva cosa ci fosse sotto. I tecnici di Viacqua sono stati tempestivi, sono intervenuti, hanno fatto le loro verifiche e carotaggi e hanno verificato che ci sono 2 rotture importanti della condotta di Viacqua. Adesso hanno iniziato con lo scavo, hanno iniziato con la riparazione, perciò noi speriamo che entro sera riescano effettivamente a risolvere il problema e a restituire l'acqua che in questo momento sta mancando in via del Ferro, in piazzetta San Gaetano e in via San Gaetano. Ovviamente in via precauzionale abbiamo preferito evacuare chi abita nella piazzetta per non rischiare assolutamente nulla, e abbiamo ovviamente dato supporto a quelle famiglie che al momento non avevano una risposta, una soluzione abitativa da amici o parenti, perciò si sono praticamente recati da noi 3-4 famiglie chiedendo una soluzione. Adesso i nostri uffici, i nostri servizi hanno già individuato una soluzione abitativa, e speriamo in realtà che entro stasera si possa rientrare. Non ne sono così certa, perché devono fare appunto le verifiche di sicurezza, di staticità e perciò agibilità degli edifici. Ecco, nel frattempo tutta l'area è stata transennata, viabilità anche interdetta. Ricordo anche che siamo in pieno centro storico, siamo proprio alle spalle del Duomo, quindi qualche disagio c'è stato. Sicuramente qualche disagio c'è stato, necessario, anche perché qui veniva proprio giù un fiume d'acqua. Mi dicevano che inizialmente l'acqua era veramente tanta, erano veramente preoccupati. D'altronde si sono rotte 2 importanti tubature, però ripeto, ringrazio Viacqua, i tecnici di Viacqua, perché sono intervenuti tempestivamente cercando quella che fosse la rottura. Adesso si tratta di capire se riusciamo a mettere le persone all'interno delle proprie abitazioni in sicurezza. Ecco, quindi prossimi aggiornamenti ovviamente sul TG della sera. Io ringrazio il sindaco per essere stata con noi, linea allo studio. Grazie molte Luisa Bertini, Simone Squarcina, ovviamente il sindaco, e passiamo da questa situazione
di Schio alla catastrofe in Nepal, davvero una tragedia spaventosa, ci sono più di 1000 dispersi, si teme che ci siano anche vittime italiane. La Farnesina sta indagando la presenza di 2 possibili italiani nella lista dei dispersi. Vediamo queste immagini spaventose proprio in questa località del Nepal, ai confini con il Tibet. Pensate, una massa gigantesca di ghiaccio si è staccata dalla vetta di una montagna, sono 10 milioni di metri cubi di ghiaccio che sono precipitati a valle con fango e detriti. È stato distrutto tutto quello che questa massa d'acqua si è trovata di fronte, interi villaggi. Ci sono immagini di quanto di quanto è accaduto, sta accadendo adesso. C'è la ricerca dei corpi e ovviamente si sta tentando di capire quanti siano effettivamente i dispersi. C'erano tantissimi turisti, quindi si teme che possano esserci anche italiani. Vedete i soccorritori, più o meno quanto è accaduto in quella notte tremenda del Vajont, che nessuno è riuscito a filmare perché è accaduto nell'oscurità, ma questo è più o meno quanto la tragedia del Vajont è paragonabile in qualche modo a quello che è accaduto qui, una enorme massa d'acqua che ha travolto l'intera popolazione in una zona molto frequentata anche dai turisti. E tornando qui in Veneto, e caccia al mandante o alla mandante dell'aggressione con l'acido subita a Scorzè da una 32enne. I carabinieri hanno diffuso il video shock che vedete in questo momento, il video shock del momento dell'agguato. Vedete l'uomo che sta avvicinandosi alla vittima a passo svelto, le lancia addosso l'acido. Ecco, il momento in cui la colpisce è successo il 26 giugno scorso. È stato arrestato un 22enne macedone che, dopo aver corso lungo la strada, appunto ha gettato l'acido addosso alla donna. Si tratta dell'esecutore materiale arrestato in questi giorni e che avrebbe agito su commissione. C'è l'ipotesi di una pista passionale. Vedete di nuovo l'aggressore che si sta avvicinando alla vittima, e vediamo i particolari vediamo ancora i particolari dell'inchiesta con il servizio di Ilaria Marchiori. All'indomani dell'arresto del 22enne macedone ritenuto responsabile di aver gettato dell'acido contro la 32enne di Mestre lo scorso 26 giugno, la famiglia, compresa la vittima, che quella sera era andata a trovare i suoi genitori nell'abitazione di Peseggia di Scorzè, sceglie il silenzio. Ci sono ancora degli aspetti da chiarire e di conseguenza dei timori. Gli accertamenti dei carabinieri, infatti, hanno richiesto un'attenzione particolare perché tra la 32enne e il ragazzo che l'ha sfregiata non ci sarebbe alcun collegamento. I due non si conoscevano e il movente dell'aggressione era quindi difficile da decifrare. Dalle verifiche sul telefonino della ragazza è anche emerso che da qualche tempo riceveva messaggi minatori e insulti in lingua macedone che le contestavano di avere una relazione con un uomo sposato residente a Roma con la famiglia. Tra le ipotesi potrebbe dunque farsi spazio quella che possa essere stata la moglie dell'uomo, la mandante dell'aggressione, il cui epilogo poteva essere peggiore. E così Ilaria Marchiori. Adesso andiamo da Christian Arboit, il nostro inviato in diretta, perché c'è sul fronte dei furti, continuano come sapete i furti nelle abitazioni, nelle imprese, nei negozi. C'è un'iniziativa importante di Daniele Pellicciardi dell'associazione Controllo del Vicinato. A te Christian, con l'operatore Simone Merlo, a te. Buongiorno direttore, anche da parte di Simone Merlo. Mi trovo proprio con Daniele Pellicciardi, che da maggio è referente provinciale per l'associazione Controllo del Vicinato, un'associazione molto nota di cui è anche componente del direttivo nazionale. Da qualche mese si sta occupando dei furti, di questa emergenza che è senza fine anche nella Marca trevigiana, ma c'è un risvolto di tipo anche legale, se
vogliamo, perché non basta imboccare il controllo di vicinato come fanno tanti sindaci, serve applicarlo correttamente. Da qui un ultimatum, perché possiamo parlare di un vero e proprio ultimatum da parte dell'associazione del controllo del vicinato. Quale, Pellicciardi? Un ultimatum rivolto soprattutto ai sindaci e ai comuni. Sì, è rivolto, sì, buongiorno, intanto saluto anche il direttore Baccialli. E niente, è un appello che faccio ai comuni, alle amministrazioni che vogliono intraprendere l'associazione, che vogliono intraprendere il rapporto con l'associazione e il controllo del vicinato, che non basta avere fatto l'intesa con la prefettura, insomma bisogna anche contattare l'associazione per poter apporre prima di tutto i cartelli, ma anche per avere una collaborazione esatta, una collaborazione da parte di un referente dell'associazione che spiegherà come funziona il controllo del vicinato e farà tipo un piccolo corso, insomma, ai futuri appartenenti al controllo del vicinato. Diciamo che prevale molto il fai da te da questo punto di vista, possiamo definirlo così. Di fronte all'emergenza furti che continuiamo a raccontare, in tanti corrono ai ripari ma lo fanno in maniera non corretta, anche perché parliamo di un marchio che è stato registrato. Sì, è un marchio registrato, il controllo del vicinato, non si può comprare i cartelli e metterli su senza la giusta richiesta da parte del comune verso l'associazione. E quindi sono pronte a partire anche delle lettere di diffida, è corretto? Voi siete pronti quindi anche ad adire le vie legali contro quei comuni che stanno facendo in autonomia? Sì, esatto, il Presidente ha già mandato delle lettere ai comuni che hanno hanno comprato praticamente i cartelli e installati nel loro paese senza la giusta autorizzazione, e sono già partite delle lettere ai comuni che purtroppo però non abbiamo ricevuto risposta, però agiremo anche in maniera un po' più forte. Ecco, diciamo che questo è un ultimatum. Nella Marca trevigiana di quali comuni stiamo parlando? Ci può fare qualche nome? Nomi fatti così adesso non ne saprei di precisi, però ce ne sono parecchi, insomma, che sono non in regola con il controllo del vicinato. Diciamo soprattutto nella Marca orientale, ma poi magari approfondiremo nel corso della giornata. Esatto, ci saranno degli approfondimenti su tutti i luoghi. E senta, Pellicciardi, diciamo che è una questione di forma e di sostanza, perché l'associazione controllo del vicinato propone tutta una serie di iniziative collaterali a quella che è l'attivazione della chat, della famosa chat. Sì, certo, non è solo una chat, ma è anche, diciamo, un spiegare cosa bisogna fare e cosa non bisogna fare nella chat, cosa si deve segnalare e cosa non si deve segnalare. Questo è importante, cioè ci sono delle persone preposte per insegnare questo non è che uno possa improvvisarsi le cose. Quindi c'è tutta un'iniziativa di sensibilizzazione, di informazione. Esatto, ci sono delle informazioni, ci sono dei vademecum da tenere, ci sono svariate cose, insomma, da fare. Quindi lei, Daniele Pellicciardi, anche con la sua storia personale che ben conosciamo e con questo nuovo ruolo di referente dell'associazione del controllo del vicinato, si sente di lanciare un appello preciso ai comuni? Di fare le cose fatte come si devono, come in regola, insomma un comune non può fare le cose senza avere una certezza di cosa sta facendo, devono essere fatte le cose in regola, anche perché è un luogo pubblico, diciamo, e deve fare le cose come si deve. Basta andare sul sito, basta informarsi anche dai comuni che comunque fanno già parte del controllo del vicinato, basta informarsi dal comune magari vicino che è in regola con il controllo del vicinato e ti dice come hai fatto a aderire, e lui spiega tutto e dopo noi interveniamo per aiutare il comune a crescere. E per avere tutti gli strumenti per contrastare un fenomeno che esiste, che sta in qualche modo crescendo. Purtroppo esiste, e adesso con il cambiamento dell'orario e col buio che arriva alle 5 del pomeriggio sarà ancora peggio. Quindi lei prevede una stagione difficile, le premesse non sono buone? Le premesse non sono mai buone, ho visto che negli anni c'è sempre peggio. Sento un'ultimissima battuta, la scorsa settimana erano 19 anni, sono stati 19 anni dal massacro dei suoi genitori, c'è stata una messa in ricordo, lei continua questa sua attività proprio in loro memoria? Certo, io mi sono prefissato di dare una mano e di evitare, insomma, il più possibile, per quello che posso, che succedano cose del genere. Io ce la sto mettendo tutta, quello che posso fare, insomma.
I sindaci e chi per essi devono fare il resto. Esatto, i sindaci devono fare il resto e devono procedere con tutte le giuste regole, insomma, che bisogna fare. Grazie Daniele Pellicciardi, direttore. Con Simone Merlo ti restituisco la linea. Grazie molte Cristian Arbò e Simone Merlo, e grazie a Daniele Pellicciardi che davvero da tanti anni è impegnato sul fronte della sicurezza. Adesso andiamo a Mestre, perché è in atto lo scontro tra il sindaco Simone Venturini e la comunità bengalese riguardo alla nuova moschea, una moschea che i bengalesi vorrebbero realizzare in via Giustizia. Categorico il no del sindaco. Questi uomini e le donne del Bangladesh hanno minacciato di scioperare, di bloccare la Fincantieri e tutta la parte commerciale che gestiscono, e su questo è intervenuta anche la CGIL. Andiamo in diretta da Ilaria Marchiori. A te Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Prima di dare la parola anche al nostro ospite che molti di voi conosceranno, Paolo Favaretto, il titolare della carrozzeria poco distante da qui, che in meno di 10 anni ha subito ben 47 furti a causa del degrado di questa zona. Sentiamo che cosa sta accadendo tra comune e comunità bengalese per l'ipotetica costruzione di questa moschea proprio in quest'area che vedete alle mie spalle in via Giustizia a Mestre, perché è un muro contro muro. Noi non vogliamo fare guerra a nessuno, noi abbiamo sempre fatto le cose pacificamente e vogliamo continuare a fare le cose pacificamente. E il nostro obiettivo è scioperare, manifestare, è un diritto che è sancito dalla Costituzione, quindi se noi non otteniamo i nostri diritti, che è quello di professare la nostra fede, è il diritto anche quello di scioperare, di manifestare, quindi faremo una manifestazione, però questo non significa che vogliamo fare guerra a qualcuno, assolutamente no. Noi vogliamo dialogare, abbiamo sempre dialogato. Il presidente dell'Associazione dei Giovani per l'Umanità, portavoce della comunità bengalese, risponde così alle dichiarazioni del sindaco Venturini, contrario alla realizzazione della moschea in via Giustizia a Mestre, perché a suo dire la comunità non è ancora sufficientemente integrata. Io semplicemente ho espresso delle dichiarazioni molto sensate, credo, e ho detto che non sono assolutamente contrario al principio di libertà di culto, anzi è sacrosanto, e quindi ognuno può pregare il Dio che vuole nelle modalità con cui ritiene. Realizzare una moschea in un terreno che oggi non ha quella destinazione urbanistica è una facoltà che il Comune può autorizzare o meno, e quindi il Comune in questa fase gli ha detto che non è interessato a progetti faraonici che costruiscano moschee tipo piramidi in mezzo a Mestre. 2, che per iniziare a fare un ragionamento generale mi aspetto che la comunità bengalese faccia un percorso di integrazione che oggi non sta avvenendo in tutte le sue parti. Se c'è volontà di fare questo percorso, io nei prossimi mesi vedo un grande miglioramento in tal senso, allora si può aprire un grande tavolo di ragionamento, e su questo sono coerente con quello che ho detto in campagna elettorale. Io spero che la comunità bengalese abbassi un po' i toni, nel senso che le ultime dichiarazioni non fanno certo bene a questo dialogo, ecco, addirittura arrivare a minacciare chissà cosa. Prenderò in esame qualsiasi progetto da parte della comunità bengalese quando vedo un reale processo di integrazione che oggi fatico a vedere. Da ambo le parti si parla di volontà di dialogo, però al momento ognuno resta nella propria posizione, e Aulader spiega. Crediamo che la comunità bengalese è ben integrata, ovviamente c'è ancora molto da migliorare, ci sono le donne che devono imparare la lingua italiana, ci sono i nostri che devono imparare ancora delle cose civiche, però sono percorsi che si fanno insieme. Per questo non significa che una comunità musulmana che vive qua a Venezia, che sono più di 40.000 persone che vivono, che non abbiano un diritto a avere un posto, un luogo dove professare la propria fede, perché altri ce l'hanno. Poi conclude. Noi abbiamo riqualificato, mandato via i spacciatori che vivevano, dormivano qua dentro. Noi li abbiamo mandati via, abbiamo ripulito e riqualificato per quello che si può questa zona qua. E comunque su indicazione del Comune, perché questo posto non è che abbiamo scelto di nostra volontà, è stato indicato dal Comune e noi l'abbiamo accettato ben volentieri, anche se era fuori città l'abbiamo accettato, però questo non significa che adesso ci abbandonano così all'improvviso da nulla. Ecco, le reazioni naturalmente sono arrivate da più parti, una di queste è quella della CGIL che parla di una riapertura di dialogo e soprattutto invita ad evitare scioperi che possano dividere i lavoratori e creare anche difficoltà in tal senso. Lo scambio che si sta tentando, si legge nel comunicato, è indegno di una città e di uno Stato che sancisce nella propria Costituzione la libertà religiosa come diritto inviolabile, il rispetto delle regole non è merce di scambio, non
dipende dalla fede professata da chi la osserva. Dunque si invita appunto a un dialogo e ad essere attenti quando si parla di sciopero per non creare appunto spaccature. Sentiamo altre reazioni partendo dall'europarlamentare della Lega Anna Maria Cisint e anche a seguire quella del principale candidato sindaco alle ultime elezioni comunali, sfidante di Simone Venturini, Andrea Martella. Molto bene il sindaco di Venezia che dice no con delle ragioni molto chiare, che sono quelle che la Lega, che noi abbiamo sempre portato avanti, ovvero del rispetto della legge, del rispetto della Costituzione, del rispetto dei valori e della cultura italiani. Bene, perché il no alla moschea irregolare di Mestre è un messaggio forte e chiaro, quello che noi sosteniamo da anni, che io ho portato avanti anche da sindaco, ed è per questo che ritengo vergognoso il ricatto che la comunità islamica attraverso il suo rappresentante fa oggi. È gravissimo, ma del resto l'hanno fatto anche quando a Monfalcone ho chiuso le moschee regolari. Lo stesso Prince era tra gli 8.000 che marciavano contro il sindaco. Noi non cediamo ai ricatti. Ma se l'europarlamentare leghista Cisint è dalla parte del sindaco di Venezia, esortandolo ad andare dritto su questa strada, di diversa opinione il consigliere comunale del Partito Democratico, principale sfidante di Venturini nella campagna elettorale, Andrea Martella, che attacca. Venturini deve dire la verità alla città, perché oggi emerge un quadro molto diverso da quello rappresentato durante la campagna elettorale. È evidente che c'era un progetto della giunta precedente, c'era un percorso amministrativo, l'ex sindaco Brugnaro aveva assunto impegni con la comunità bengalese e ad occuparsene era proprio Venturini. Durante la campagna elettorale invece questa vicenda è stata usata per imbarbarire il clima con mistificazioni e falsificazioni, per tenere insieme convenienze elettorali e propaganda. Oggi però la verità sta emergendo con forza e la domanda è inevitabile. Venturini ha mentito ai veneziani? Allora, uno dei punti su cui si è iniziato a focalizzare l'attenzione quando è iniziata la questione dell'eventuale moschea qui nella zona di Via Giustizia Mestre è quello che riguardava la sicurezza, perché come sapete questa è una zona ad alto rischio, ci sono molti sbandati, molti tossicodipendenti e soprattutto in quest'area si diciamo in qualche modo nascondevano, tanto che la comunità bengalese nei mesi scorsi ha ripulito l'area raccogliendo tantissima spazzatura e tantissime siringhe, perché proprio molti utilizzavano quest'area come luogo di bivacco, ed è uno dei motivi per cui anche lei, Favaretto, che appunto è il titolare della carrozzeria poco distante, ha posto l'attenzione e denunciato più volte questa situazione di mancanza di sicurezza. Ora, lei come la vede questa questione, questo muro contro muro tra il comune e la comunità bengalese? Allora, io la vedo che praticamente qua bisogna mettersi in un tavolo e trovare un dialogo, perché non è possibile. Noi è 10 anni che protestiamo, abbiamo ricevuto 47 furti, però alla fine a pulire Via Giustizia sono venuti loro. Bisogna dire la verità, quindi secondo me comune, regione e ferrovie devono mettersi assieme e decidere cosa fare, e dopo non è possibile che una via di 300 metri abbia tutti questi problemi. Ok, siamo vicini a una stazione, però noi non possiamo vivere così, è una cosa, non puoi arrivare qua al lavoro tutti i giorni e pensare cosa succederà oggi giorno succede qualcosa. Io penso che bisogna veramente trovare una soluzione democratica, mettendosi a un tavolo e trovare un accordo. Secondo lei l'eventuale costruzione di questo luogo di culto potrebbe essere utile come deterrente? Potrebbe anche essere, ma non c'è solo questo, bisogna fare tante cose, bisogna prendere in mano la via e sistemarla come si deve, bisogna capire cosa si può fare, però non sta a me dirlo, sta alle istituzioni, sta ai politici, ai nostri politici, vedere di trovare una soluzione su questo. Quindi a prescindere dalla moschea, quindi moschea sì, moschea no, il suo appello è quello di attivarsi per garantire la sicurezza una volta per tutte qui in Via Giustizia.
Giustizia. Sì, per sistemare Via Giustizia una volta per tutte, ma bisogna veramente, perché qua non c'è solo Via Giustizia, c'è anche il cavalcavia dell'Amelia che secondo me non durerà anni perché è una cosa della guerra, quando è stato costruito è troppo vecchio, per quante manutenzioni fai, se non fai una sistemazione strutturale non lo sistemi, perché i treni passano sotto tutti i giorni e vibrazioni ce ne sotto tutti i giorni. Sfido qualsiasi ingegnere a certificare che è a posto. Ecco, avete sentito Paolo Favaretto, è sempre molto chiaro nelle sue dichiarazioni, ha lanciato un ulteriore appello. Se non ci sono domande io qui da Mestre ringrazio il nostro ospite e restituisco la linea allo studio. Grazie molto Ilaria Marchiori e Francesca Pezzo per la parte tecnica. Ne abbiamo parlato ieri sera a Focus, ovviamente con ascolti record. Sentiamo cosa ha detto Giovanni Battista Mestriner, sindaco di Scorzè, tra gli altri ospiti. Sentiamo cosa ha detto. Questo è il punto culturale oggi. Oggi è chiarissimo, visibile a tutti finalmente, che la comunità bengalese non si è integrata nella comunità italiana. Questo è il punto. Ha ragione Martella perché allora. mettono candidati nel PD che mettono volantini elettorali in lingua bengalese. Vogliono la loro moschea e vogliono far vedere che hanno la potenza per poterlo fare. Minacciano la città dicendo non andiamo più a far funzionare la Fincantieri e rispetto a questo il PD che fa farfuglia. No, il PD Farfuglia tu hai dice, avvallato quello che ha detto Martella. Dai Antonella, fa una cortesia, hai detto addirittura che il no alla moschea sarebbe divisivo nel centro-destra, ma cosa dici? Ma Antonella, guarda che il centro-destra è tutto unito nel dire il no alla moschea. Non è ma vero, no, non è vero anzi, perché non è vero, il sindaco non l'ha detto. Lo sottoscriviamo 4 volte, vedrai che non ci sarà il no alla moschea. Il sindaco non ha detto così. Il ragionamento che c'è oggi, vero, è che siamo di fronte a una etnia che non si integra, non si è integrata e molto probabilmente nemmeno vuole integrarsi. E abbiamo quindi realizzato quello che il PD da anni ha voluto nel nostro paese, e cioè la creazione di minoranze totalmente non più integrabili dentro la nostra società, che hanno le loro regole. E allora la questione mica è solo religiosa. Parliamo della condizione delle donne bengalesi a Mestre. Vogliamo parlarne? O mettiamo le scarpette rosse solo quando conviene? Abbiamo le donne bengalesi che vivono nella cultura bengalese, che sono sottoposte a un clima culturale di oppressione fortissima. C'entra questo con il luogo e di fronte culto? a questo, ma non sviare il tema, e di fronte a questo la sinistra, e non invece di fare un ragionamento, invece di fare, scusami, invece di fare un ragionamento preoccupato culturalmente di questo, ok? Si mette a dire no, ma tu utilizzi le donne che è peggio. Addirittura candidano gente dentro la loro lista per prendersi i voti di bengalesi con i volantini in bengalese al comune di Venezia, e abbiamo visto Martella adesso, no? Dobbiamo dare la moschea ai bengalesi, punto e basta. No, lui ha detto il che ragionamento forse ha sbagliato non è il quello sindaco a non dire la dei verità luoghi di in culto. campagna elettorale. Il luogo di culto, la Costituzione. Allora è stata una puntata molto, molto vivace, con un confronto diretto tra Mestriner e Antonella Tocchetto del Partito Democratico, vicepresidente del Consiglio Comunale a Treviso. Purtroppo ancora un infortunio sul lavoro nel Padovano, questa volta un operaio di 66 anni è grave in ospedale dopo essere precipitato dal tetto di un capannone. Ci racconta tutto Chiara Gaiani con Andrea Benetti, l'operatore. L'incidente alle 17 di ieri pomeriggio, quando un artigiano di 66 anni di Mirano, in provincia di Venezia, è volato dal tetto, lo stava operando sulla fornace per un lavoro di manutenzione e di ristrutturazione dell'azienda che vedete alle mie spalle. Un volo di circa 5 metri con il figlio che era con lui, che ha visto che cosa è accaduto, ha immediatamente dato l'allarme. Sono arrivati i sanitari del SUEM, i carabinieri e anche ovviamente gli ispettori dello Spisal. L'uomo adesso è stato trasportato in elicottero in ospedale a Padova, ha parecchie fratture, è ancora
ancora in prognosi riservata in gravi condizioni. Il secondo incidente, un incidente praticamente fotocopia accaduto nell'Alta Padovana nel giro di 2 giorni, perché martedì mattina era toccato ad una ditta di San Giorgio in Bosco di via Valsugana, dove era volato dal tetto per un crollo pare strutturale un operaio di 69 anni che anche in quel caso stava facendo lavori di manutenzione. Noi abbiamo parlato anche con i proprietari dell'azienda che vedete alle mie spalle, ci hanno raccontato di essere davvero addolorati per quanto era accaduto, ci hanno ribadito che si trattava di incaricati di una ditta esterna che stavano appunto facendo lavori di manutenzione. C'è una parte, quella dell'incidente, dove ovviamente ci saranno indagini e quindi non è possibile accedere, è stata posta sotto sequestro, ma l'attività qui riprenderà regolarmente a partire da lunedì mattina. 2 incidenti di questo tipo che ovviamente fanno scattare un campanello d'allarme ancora una volta per quanto riguarda la sicurezza del lavoro. Ieri pomeriggio qui sul posto anche il sindaco di Piombino Dese, Cesare Mason, e vi proponiamo l'intervista che abbiamo raccolto con Andrea Benetti. Purtroppo si ripropone anche a distanza di pochi giorni di un altro evento simile. Certo è preoccupante ciò che succede in questi casi, ci sono i sistemi, il problema è che sono tutte persone di una certa età, però comunque mancano i criteri minimi di sicurezza in questi casi, e tutti in entrambi i casi sono lastre o in amianto o in fibrocemento che non lasciano scampo. Sono un po' del settore per cui, come mi insegnava mio padre, il ferro ti avverte prima di cedere e anche il legno ti avverte, le lastre in fibrocemento non ti avvertono. Per cui, mio Dio, un po' di criterio ci vuole. È preoccupante perché appunto la media l'età di chi fa questi lavori è molto alta e non si hanno più né i riflessi né le condizioni fisiche per supportare un certo tipo di lavoro. C'è grande dolore per la famiglia di questa persona, per questa persona che è in ospedale in questo momento. Spero che appunto se la cavi in maniera abbastanza veloce e senza problemi per il futuro, per il suo fisico, per il suo corpo. Ecco, gli auguro il massimo e tutto il bene del mondo, ovviamente, perché comunque sono persone che si sforzano, nonostante tutto, alla loro età, di portare la loro esperienza e il loro lavoro. Ecco, è importante comunque continuare a lavorare, a trasmettere proprio la cultura della sicurezza sul lavoro. Sì, deve essere di primaria importanza. Non vorrei mai che fosse proprio la sicurezza, perché ad una certa età uno si fa forza delle esperienze per dire me ne intendo, l'ho fatto 1000 volte, però è la 1001esima volta che può creare il danno. Ha ragione il sindaco Mason, c'è questa consapevolezza, l'esperienza, ho fatto 1000 volte, poi purtroppo a una certa età si è anche più fragili e si rischia di fare degli errori. E torniamo dalla sicurezza sul lavoro, passiamo alla mancanza di sicurezza nelle nostre strade, nei nostri paesi, nelle nostre città. E contro la paura di tornare a casa la sera, l'associazione Buongiorno Marghera mette a disposizione i propri volontari armati di gilet arancione che accompagnano le persone timorose di passeggiare da sole per la terraferma fino al punto da evitare di uscire di casa. Sentiamo Edi Kaliman. L'iniziativa è bella ed è molto semplice, basta contattare la pagina, poi c'è anche un cellulare e ci mettiamo d'accordo con tutti quei cittadini che si sentono insicuri la sera e che non si fidano e quindi rimangono a casa. Avere una persona accanto fa la differenza se tornare a casa dopo un evento mette paura al punto da rinunciare a parteciparvi. Nelle sere d'estate, quando si accende il proiettore del cinema sotto le stelle, le strade della terraferma si svuotano. Un gilet arancione può davvero fare la differenza per tanti che per timore restano a casa. Il gilet è la divisa dei volontari di Buongiorno Marghera, associazione che per le proiezioni serali di questi giorni offre un servizio di accompagnamento. Per informazioni basta chiamare il numero segnato sulla pagina social dell'associazione. Questa idea prende spunto un po' da questo nostro nuovo modo di porci nei confronti della comunità. Siamo partiti con le passeggiate civiche già a gennaio, e quelle passeggiate che hanno avuto molto successo.
successo, e questo è un po' l'estensione. Ci piacerebbe che questo tipo di attività fosse un po' più concertato con l'amministrazione comunale, cosa che stiamo costruendo, però ecco, nascono dalle nostre passate civiche. Il servizio è nato dalla necessità di far sentire sicure le persone nel tragitto verso casa, ma si è presto esteso a chiunque abbia necessità di accompagnamento. Venerdì saremo un'altra volta in giro per Marghera, forse Mestre, perché vogliamo intessere ancora più collegamenti con le attività commerciali, perché attenzione, un'insicurezza generale porta poi le attività commerciali a chiudere, perché se alle 18, alle 19 di sera non c'è più gente in giro, tu chiudi l'attività, e questo è un grave danno. È subentrato un po' la paura, un po' i media, un po' i fatti che accadono purtroppo. La prima cosa che fa la persona è chiudersi. Ecco, noi invitiamo invece ad uscire, a rioccupare il territorio. Ci siamo, stiamo aumentando i numeri, stiamo aumentando la partecipazione. Servizio di Edi Kaliman, restiamo a Venezia dove continuano a imperversare i borseggiatori, adesso c'è anche il giustiziere con la vernice rossa, ci sono risse, scene veramente da massimo degrado, e uno dei borseggiatori subito dopo aver scippato due stranieri è morto di infarto ai Frari. Sentiamo. È morto alle Zattere, colto da un improvviso malore che non gli ha lasciato scampo poco dopo un borseggio. A Venezia lo conoscevano col soprannome di Mica. Nella pagina dei veneziani non distratti, che segue passo passo le vicende dei cosiddetti pickpocket e in cui veniva spesso citato, attorno a mezzogiorno era apparso un post in cui veniva nominato nuovamente, assieme ad altri, come autore di un furto ai danni di una coppia di anziani in zona Frari, in cui si specificava che nella refurtiva c'erano anche documenti e farmaci salvavita. L'infarto è arrivato circa un'ora dopo alle Zattere. L'intervento immediato dei soccorsi, il personale del SUAM 118 con l'ausilio di un defibrillatore è risultato vano. Il fenomeno dei borseggi e il loro contrasto rimangono un'attività quotidiana a Venezia. Appena il giorno prima la Polizia di Stato aveva condotto una nuova azione, in particolare in Calle delle Balotte a San Marco. Erano state fermate e controllate due giovani, entrambe con precedenti per borseggio, uscite da un negozio di abbigliamento con una grande borsa che conteneva abbigliamento intimo, profumi e creme per un valore sopra i 250 euro. La maggiorenne era stata arrestata mentre la più giovane era stata associata ad una comunità per minori. La sera invece un gruppo di 5 borseggiatori, 4 uomini e una donna, erano stati denunciati dalla polizia locale. Gli agenti li stavano tenendo d'occhio, prima mentre a ridosso dei distributori automatici degli imbarcaderi di Piazzale Roma cercavano di carpire i PIN delle carte utilizzate per acquistare i biglietti, poi mentre erano alla ricerca di vittime tra chi aspettava gli autobus. Infine, e qui sono stati bloccati e denunciati in flagranza, quando dopo aver circondato 2 anziane della provincia di Padova che attraversavano a piedi il piazzale, uno dei borseggiatori è riuscito ad aprire la cerniera della borsa a tracolla portata da una delle due per derubarla. Servizio di Filippo Fois, e i cittadini si danno da fare per prevenire questi furti, addirittura per rintracciare e fare arrestare i colpevoli, come è accaduto a una donna, la nuora di una signora che è stata truffata a Paese, una 89enne che si è vista sottrarre 1.000 euro. Beh, la nuora si è improvvisata detective, è riuscita a fare identificare e arrestare il responsabile. Mia mamma ha ricevuto una telefonata da un signore che diceva di essere un carabiniere e ha detto che io ero stata coinvolta in un incidente dove avevo investito una bambina. Era stata ricoverata in ospedale, era molto grave. La madre di Nadia, 89 anni, ancora scossa per quanto accaduto, preferisce non parlare. A contattarla al telefono è un uomo che si presenta come carabiniere. La figlia, racconta, avrebbe provocato un incidente investendo una bambina. Per evitare il carcere servirebbero subito un avvocato e del denaro. E mia mamma si è fatta prendere dall'agitazione, dall'emozione e quindi ha detto sì, bene.
pago quello che è da pagare. L'anziana, terrorizzata, prepara quello che le viene chiesto, una busta con 1.200 euro e un'altra con l'oro di famiglia del valore di 10.000 euro. Poco dopo, alla porta di casa, si presenta un ragazzo che dice di essere un carabiniere. La nuora, che abita proprio accanto, arriva casualmente in quel momento. L'individuo è in pantaloncini corti e ciabatte e si muove in modo sospetto. L'ho visto uscire dal cancello, ho pensato a una persona che si fosse introdotta in casa per sottrarre qualcosa, per rubare. Giovanna capisce che qualcosa non torna, affronta il sedicente carabiniere e gli chiede spiegazioni. Lui non risponde, scappa. Parlando con la suocera intuisce il raggiro. Giovanna non si arrende, inizia a cercarlo, lo riesce a trovare poco lontano, lo fotografa e avverte immediatamente i carabinieri, quelli veri. Ho capito subito perché mi ha detto Nadia è in tribunale, ha fatto un incidente, mi hanno chiesto tutti i soldi, l'oro. Poi ha pensato bene di fargli una fotografia, ecco, questo non è da tutti. Ho pensato di raccogliere più informazioni possibile e lasciar fare a chi lo sa fare, ai carabinieri, insomma. Grazie alle indicazioni fornite e ai dati raccolti, i militari riescono a individuare e fermare l'uomo in un bar di paese. È un 23enne con numerosi precedenti per truffa. E si sono attivati immediatamente, sono stati molto bravi. Una truffa costruita sulla paura di una madre e sulla fiducia riposta in una divisa. Questa volta però a interrompere il raggiro sono state la prontezza della nuora e l'intervento dei carabinieri. È molto fastidioso che succedano queste cose ai danni di una persona fragile e mi chiedo con che cuore possano fare queste cose. Soldi, ori, tutto recuperato? Tutto recuperato, sì. La signora adesso come sta? Sta bene, è un po' scossa, però comunque si è resa conto di cosa è successo e sta ancora rielaborando, diciamo. Però è contenta che si sia risolta al meglio. Ma la doccia fredda arriva dopo e chissà cosa ne penserà l'anziana. Il 23enne, con numerosi precedenti alle spalle, dopo l'arresto è già libero, con il solo obbligo di firma. Servizio di Nicola Marcato. Adesso vediamo una truffa sventata a San Biagio di Callalta. Lina Paronetto. Venga immediatamente al comando dei carabinieri di Treviso. Così dall'altra parte della cornetta del telefono di casa un sedicente militare si è rivolto a un anziano di San Biagio di Callalta fornendo un cognome fittizio. Primo pomeriggio, uno degli ultimi tentativi di truffa almeno in ordine di tempo, con dati alla mano, targa dell'auto, via, numero civico e lo spauracchio che la sua macchina fosse finita nelle mani sbagliate. Il pensionato non c'è cascato, il figlio ha postato l'episodio sui social e giù nei commenti una sfilza di episodi analoghi, dettaglio più, dettaglio meno. Truffe agli anziani che non conoscono sosta e anzi si moltiplicano. Fondamentale tenere alta la guardia, come insegna il caso di Paese, con la nuora della vittima che, accortasi del raggiro, ha fornito proprio ai carabinieri elementi utili per risalire a malvivente e refurtiva. È una cosa fondamentale perché una delle circostanze di cui si approfittano questi soggetti è proprio l'isolamento degli anziani, e quando invece gli anziani sono circondati da una rete di persone che li assiste anche in questo caso e che è in grado di comprendere quello che magari a loro sfugge, è fondamentale, perché poi il cerchio si chiude e ci consente di risolvere efficacemente la vicenda. Ogni episodio deve servire anche da monito. Gli anziani che sventano raggiri, come nel caso di San Biagio, sono sempre di più, ma i truffatori escogitano di continuo trucchi ed espedienti, facendo leva su paure e fragilità. Da qui il nuovo appello dei carabinieri. L'ennesimo richiamo che facciamo a questo tipo di comportamento, però ricordatevi che i carabinieri non vengono a casa a riscuotere i soldi, non vengono sicuramente a riscuotere oggetti preziosi. Non esiste nel nostro sistema la cauzione, quindi nessuno può chiedere una cauzione per evitare conseguenze penali, ma soprattutto quando ricevete questo tipo di chiamate, non importa che siano carabinieri, polizia locale, l'importante è che vi rivolgiate a qualcuno che vi possa dare una mano, e se sono veri carabinieri non c'è nessun problema. Un controllo in più non fa mai male, non ci offendiamo per questo tipo di controllo, e anzi è una delle cose che diciamo spesso che deve essere fatta, una buona prassi per poter evitare di rimanere vittime di questo reato. Servizio di Lina Paronetto. Ladri, truffatori, mancano solo i vandali. Vediamo un'azione nel Palasport ristrutturato a Solesino. Chiara Gagliani.
Scritte sui muri, rifiuti abbandonati nel prato, manomissione di alcuni dispositivi di sicurezza, tutto a pochi giorni dall'inaugurazione dei lavori di ristrutturazione da oltre 700.000 euro. È accaduto al Palasport di Viale della Libertà di Solesino. A denunciarlo il sindaco del paese, Elvi Bentani, che è pronto per il taglio del nastro dei lavori della struttura che dopo un anno di stop sta per essere restituita a quanti desiderano fare sport e alle società che la utilizzano. Al completamento dei lavori mancano alcuni dettagli, ma a causa dei danni il primo cittadino non ha alcuna intenzione di spostare l'inaugurazione che avverrà alla fine della prossima settimana con un torneo di basket giovanile. Ai vandali lancia un appello avvertendoli che saranno intensificati i passaggi delle forze dell'ordine. Tolleranza zero, aggiunge, verso le persone che non rispettano le regole basilari della convivenza civile. E un raid vandalico anche nel parcheggio interrato di Campo della Marta a Cittadella. Sono state prese di mira alcune automobili. Gesto vandalico nella notte nel parcheggio interrato Campo della Marta a Cittadella. Almeno un paio di vetture in sosta al primo piano sono state danneggiate da ignoti. Finestrini rotti, maniglie staccate, apparecchiature interne strappate. Potrebbe trattarsi forse di un tentativo di furto delle macchine non andato a buon fine, oppure la volontà di rubare qualcosa dall'interno dei mezzi. È la prima volta che si verificano episodi di questo tipo nel park, che si trova a 2 passi dal municipio e dalla sede della polizia locale, tanto che al suo interno si trovano parcheggiati anche molti mezzi comunali e dei vigili urbani. Le vittime del raid notturno hanno già sporto denuncia ai carabinieri, le indagini sono in corso. Una vincita milionaria al Superenalotto ha fatto scoppiare una guerra tra 2 compagni uniti civilmente ma in crisi da tempo. Stiamo parlando di una vincita di 101 milioni di euro. Sentiamo Monica Smidele. C'è un famoso proverbio che recita: sfortunato nel gioco, fortunato in amore, ma nella storia che vi raccontiamo vale esattamente il contrario. Protagonisti sono una coppia in crisi e una maxi vincita milionaria al Superenalotto. Tutto inizia nel 2021. Un bancario bassanese, oggi 42enne, si unisce civilmente con un estetista toscano di un anno più giovane. Nel 2024 quest'ultimo vince ben 101 milioni di euro al Superenalotto, ma non racconta nulla al compagno, dato che la relazione è in forte difficoltà già da tempo e i due sono separati di fatto, ma non legalmente. Ad insospettire il bassanese è il nuovo tenore di vita dell'ex, ben lontano da quello passato. Con la collaborazione di un investigatore privato scopre che il compagno ha comprato un immobile e una supercar e rinviene anche un estratto conto bancario con il saldo milionario da capogiro. La verità viene così a galla. Messo alle strette, l'estetista racconta della maxi vincita, di quelle che ti cambiano la vita, ma che in questo caso non riaccendono la scintilla dell'amore. Anzi, il bassanese non ci sta e chiede la sua parte, 40 milioni di euro oppure un assegno mensile di 6.000 euro, sostenendo che la somma vinta al gioco ricade nella comunione legale dei coniugi, anche se la giocata è stata fatta con denaro personale. Per il momento la vicenda ha i contorni del contenzioso extragiudiziale, ma se non si arriverà all'accordo, i 2 ex si ritroveranno quasi di certo in tribunale. Per la serie, quando i soldi non fanno la felicità. Lo stanno invitando in tutte le televisioni nazionali, ma noi siamo stati i primi a sentirlo e ha parlato con noi per la prima volta Rodolfo Paccagnin, l'80enne di San Martino al Tagliamento, spinto in acqua da 3 giovani a Bibbione. A distanza di alcuni giorni l'uomo ha raccontato quei momenti e una vicenda che per una bravata avrebbe potuto trasformarsi in tragedia. Rivediamo l'intervista di Federico De Ros. Parlavano, ridevano, scherzavano. Dopo un po' vedo che vengono giù per la passerella e io mi sono girato un momento, no, ma tanto è gente che viene a vedere il porto. Non ho fatto caso, no? Io ero là così che pescavo, tutto un momento sento 2 mani dietro la schiena, vada boom. Io sono andato sotto, sono venuto su, ma erano già spariti.
È questo il racconto di Rodolfo Pacagnin, l'80enne di San Martino al Tagliamento, che all'alba di domenica scorsa era stato spinto di spalle in acqua mentre pescava al pontile X Lagum di Bibione da 3 giovani. I 3, tutti di nazionalità italiana e residenti nel porto gruarese, erano stati identificati già 24 ore dopo grazie alle immagini delle telecamere di videosorveglianza presenti nella zona. Decisiva era stata l'auto con la quale erano arrivati, una Citroen che aveva permesso agli investigatori di risalire al proprietario. Un gesto improvviso definito dai 3 durante l'interrogatorio una bravata, uno scherzo che avrebbe potuto trasformarsi in tragedia. Rappicandomi su per la passerella c'era un palo grosso così dietro di me e mi è andato anche bene perché io con la gamba mi tiravo su lì e mi tiravo su un po' qua, un po' lì, un po' qua, mi è andato anche bene, se mi butto nel palo, morto. Testimoni, a distanza di giorni dall'accaduto, sono ancora le ferite riportate alle gambe, alle braccia e alla schiena. Fare i raggi perché sento qua sotto che mi fa male un po'. Quando respiro anche mi fa male, ma penso che vada via, sì. Ora l'80enne si aspetta che la giustizia faccia il suo corso e che i 3 vengano indagati per tentato omicidio e omissione di soccorso, ma chiede anche che gli venga riconosciuto un risarcimento per quanto accaduto. Che pagano i danni è bene, perché ho perso l'orologio, ho perso soldi, ho perso la canna. No, non l'ho persa, quasi la perdevo, ma dopo l'ho recuperata. Era già come una via di qua dalla casa, con la canna, l'altra canna a fondo, no? Ho fatto un lancio, l'ho sbagliata. Il secondo lancio l'ho centrata e l'ho tirata su. Rodolfo oggi, inoltre, ripensa soprattutto al fatto che in acqua c'è finito lui e che fortunatamente sa nuotare bene. Meglio che sia successo a me, perché guarda, che uno sa nuotare non merita queste robe. Ora l'80enne vuole guardare al futuro, rimettersi in sesto e tornare nel suo pontile per continuare a coltivare la propria grande passione. Lei tornerà a pescare adesso, dopo questo episodio? Ma certo, no, mi fanno pure quelli, se li prendo, ma adesso vado via un altro sistema. È una strage quella provocata dagli incidenti stradali. È morto dopo 10 giorni di agonia un ragazzo di 26 anni di Massanzago, rimasto coinvolto in un sinistro mentre era in moto, avvenuto in provincia di Trento. 10 giorni di coma senza mai riprendersi, sono finite le speranze per Marco Vecchiato, il 26enne di Massanzago, che il 14 agosto era rimasto coinvolto in un incidente stradale in moto lungo la strada dei Tornanti che collega Passo Cereda nel comune di Primiero di San Martino di Castrozza. I medici del reparto di rianimazione dell'ospedale Santa Chiara di Trento, dove era ricoverato, hanno staccato le macchine e dichiarato la morte del giovane. I genitori hanno autorizzato l'espianto e la donazione degli organi del figlio. Marco Vecchiato era stato trovato privo di sensi sull'asfalto durante un'uscita in moto da un amico che era tornato indietro non vedendolo sopraggiungere. Fatti pochi Tornanti ha trovato l'amico disteso a terra privo di sensi. Subito ha allertato i soccorsi giunti con l'elicottero. Vecchiato è stato trasportato in gravi condizioni all'ospedale di Trento, dove è morto nelle scorse ore. Il giovane era molto conosciuto a Massanzago, dove viveva e dove collaborava come volontario con la Proloco. I funerali si svolgeranno sabato mattina alle 10 nella chiesa parrocchiale di Massanzago. Servizio di Valentina Visentin, ed è cordoglio a Marcon e a Mestre per la morte del 40enne militare in forza al reparto Lagunari di Venezia, che ha perso anche lui in sella alla sua moto la vita andandosi a schiantare contro un furgone a Santa Giustina. Daniele Sanapo, 40 anni, originario di Brindisi ma residente da tempo a Marcon nel Veneziano, è morto praticamente sul colpo. L'impatto fra la sua moto e un camioncino lungo la provinciale numero 2 che da Meano porta verso Oregni di Sospirolo non gli ha lasciato scampo. Lo scontro è accaduto attorno alle 11:30. È a quell'ora che la macchina dell'emergenza sanitaria e dei soccorsi si è mossa in forze. Ambulanza, elicottero, le pattuglie della Polstrada da Belluno e Feltre, i vigili del fuoco. Ma per il 40enne la in forza al reparto di fanteria d'assalto anfibio dell'esercito italiano di Mestre non c'è stato nulla da fare. Sotto shock ma illeso il conducente del camioncino. Per ricostruire la dinamica dello schianto è al lavoro l'ufficio infortunistica della Polstrada del comando di Belluno. La provinciale è rimasta chiusa al traffico fino alle 14:30 per la messa in sicurezza del luogo. La notizia è arrivata rapidamente a Marcon, dove Daniele Sanapo risiedeva con la moglie e 2 figlie piccole. Il sindaco Matteo Romanelli
Manello, raggiunto da Edi Kaliman e Simone Merlo. Era una persona di paese che molti conoscevamo, molto attivo, molto presente, svolgeva il suo lavoro in maniera ligia. Ho avuto modo di sentire alcuni dei colleghi nelle ore passate, lo ricordano con grande affetto. Il primo cittadino di Marcon ha espresso la vicinanza alla famiglia, dell'amministrazione e di tutta la comunità. Sgomento e dolore indicibili fra gli amici che conoscevano Daniele Sanapo, che aveva una passione sfrenata per la musica e suonava ogni giovedì in un locale di Marcon. Daniele lei lo conosceva da quando aveva iniziato a suonare qui? Da 3 anni circa, e sapeva far divertire la gente. Un grande dolore? Sì. Per i funerali è scattata la mobilitazione del comando dei Lagunari, che ha avviato subito i contatti con il sindaco Matteo Romanello. Ai militari il compito di accompagnare Daniele nel suo ultimo viaggio terreno. Servizio di Tiziana Bolognani e profondo dolore a Zenzon di Piave per la morte di un imprenditore visionario, aveva 2 aziende, lascia la moglie e 2 figli, 47 anni, Nicola Vicino si è schiantato con il suo furgone contro un tir nel tratto maledetto a Cessalto, sulla 4. Qui ci sono 15 ugelli per lato, ognuno dei quali viene modulato con un flusso di miscela per la protezione fitosanitaria proporzionato a quanta vegetazione è stata vista dalle telecamere pochi secondi prima. Nicola Vicino descriveva così a dicembre al microfono di Agricoltura Veneta le componenti del macchinario per il trattamento di precisione dei vigneti, frutto del suo talento per l'innovazione. E un altro suo prototipo era quello che l'ingegnere viticoltore di Zenzon di Piave stava trasportando sul suo furgone lungo l'autostrada A4, quando all'altezza di Cessalto si è trovato di fronte alla colonna di camion ferma per l'incidente della mattina a un'autocisterna di fenolo. Fatale forse una distrazione, l'impatto con il tir che lo precedeva è stato devastante. Una vita spezzata a 47 anni, nel corso dei quali Nicola non aveva esitato a prendersi carico insieme alla sorella Denise, prima dell'azienda fondata nel 1976 da papà Alvise e mamma Nadia, la CET Electronics di via Fermi, poi nel 2012, alla morte dello zio, della Terre Grosse, vigneti e cantina sull'altro lato della strada, determinato a produrre vino biologico. Era pronto a raccogliere le sfide, niente lo spaventava. Nel piazzale dello stabilimento quel macchinario su cui stava lavorando un prodotto per la viticoltura del futuro. I dati di vigoria che possono essere rilevati possono essere poi sfruttati anche durante l'inverno, magari anche da un mezzo autonomo, per realizzare una fertilizzazione a terra proporzionata a quello che era lo stato di vigoria del vigneto. Era la mente di tutto e quello che non sapeva non vedeva l'ora di impararlo, racconta Denise. La salma è stata ricomposta all'obitorio di San Donà di Piave, la famiglia attende ora il nulla osta per i funerali. Il 47enne lascia la moglie e 2 figli giovanissimi di 13 e 15 anni. Nicola era una persona conosciuta e stimata a Zenzon di Piave, nella nostra piccola comunità. È un amico ma anche un giovane imprenditore lungimirante e brillante, capace di costruire con passione e competenza le sue realtà importanti che ha costruito. Di fronte a una tragedia così grande le parole rischiano di essere inutili. Possiamo solo stringerci attorno alla famiglia e far sentire loro che non sono soli. Avere una perdita gravissima per il mondo delle imprese, per la comunità di Zenzon di Piave. Vediamo la tribuna di Treviso, la prima pagina. La bambina caduta dal 5° piano si è salvata grazie ad una tenda da sole. La mamma parla di un miracolo. L'episodio era avvenuto a Montebelluna il 25 di agosto. Andiamo in pubblicità con Mattia Pizzaia e Alessandro Granziera e torniamo subito, state con noi. Di nuovo in diretta con Focus TG e ripartiamo dalla politica e da un caso che addirittura è finito in Parlamento. Joe Formaggio, che aveva partecipato al squadrismo Summerfest di Vedelago, c'è stata un'interrogazione parlamentare del Partito Democratico. Sentiamo.
Quanto buon tempo hanno i deputati del PD e, come dice il generalissimo, me ne frego. Risponde sui social con l'ennesimo rimando al ventennio il vannacciano Gio Formaggio all'interrogazione a risposta scritta presentata al ministro dell'Interno Matteo Piantedosi sullo squadrismo Summerfest di Vedelago dai parlamentari Dem Rachele Scarpa e Piero Fassino. Nome, motti, slogan per il Partito Democratico come pure per l'ANPI ci sono gli estremi per una denuncia penale, ma dall'altra parte si torna a ribadire solo una birra tra amici. Ci siamo divertiti, non abbiamo fatto niente di male. Trovo buffo che i deputati del PD perdano del tempo a interrogare il ministro dell'Interno, a fare tutte queste cose qua, e poi prendo lezioni di diritto da chi rubava, come l'onorevole Fassino, i profumi in aeroporto. Penso che ci sia da divertirsi su questa storia qua. Una destra moderna non può essere nostalgica, premette un altro esponente di primo piano di Futuro Nazionale, Stefano Valdegamberi, ma dice: non accetto lezioni di democrazia da chi, come l'onorevole Scarpa, non sente il dovere di spiegare i rapporti finanziari con un'associazione che ha ricevuto ingenti risorse da una fondazione collegata alla rete di George Soros, protagonista della speculazione contro la lira che contribuì alla drammatica crisi valutaria italiana. Quali interessi rappresenta Scarpa a Roma? Si domanda infine Valdegamberi. Dalla sinistra, tuttavia, non arretrano di un passo e attendono punto per punto le risposte del Viminale sul raduno di Vedelago, rispetto al quale nelle prossime ore potrebbe arrivare anche l'esposto formale dell'associazione Partigiani. Servizio di Lina Paronetto, e intanto la notizia della candidatura dell'onorevole Silvio Giovine di Fratelli d'Italia, sindaco di Vicenza nel 2028, sta suscitando molte reazioni. Il centro-sinistra parte all'attacco con i consiglieri Luca Boncato e Ida Grimaldi che sostengono l'attuale sindaco Giacomo Possamai. Trovo assurdo che un deputato eletto su Bassano e che per tanti mesi si è battuto per l'apertura del Tribunale della Pedemontana, senza pensare alle conseguenze che questo avrebbe sul Tribunale di Vicenza, voglia adesso candidarsi come sindaco. Luca Boncato della lista Tosetto, in maggioranza con il sindaco Giacomo Possamai, lancia l'affondo contro la candidatura del deputato Silvio Giovine a primo cittadino di Vicenza tra 2 anni. E Ida Grimaldi, capogruppo della lista Possamai sindaco, rincara la dose. Ciò che però va stigmatizzato e che non può essere accettato è il suo tentativo di raccontare una verità distorta dei fatti, laddove vorrebbe paragonarsi al sindaco Giacomo Possamai. Ricordiamo che Giacomo Possamai, per lavoro di Vicenza, ha deciso di rinunciare a un posto certo in Parlamento proprio per dedicarsi interamente alla sua città. La consigliera Grimaldi dice che non ritiene rispettoso chiedere ai cittadini di farsi votare. Annunciando già che quell'incarico sarebbe un paracadute in caso di insuccesso nella corsa a sindaco. L'onorevole Giovine poi, con riferimento al Consiglio regionale, dimostra anche un bel coraggio nel voler tirare in ballo il sindaco Possamai, che ricordiamo per diventare consigliere regionale ha avuto bisogno di migliaia di preferenze personali conquistate sul campo, mentre lui, per arrivare in Parlamento, ha scelto di farsi paracadutare nel collegio uninominale di Bassano del Grappa, dove era l'unico candidato sostenuto dall'intera coalizione di centrodestra, e ha incassato i voti del centrodestra senza dover raccogliere alcuna preferenza. Andiamo a un'altra diretta da Oderzo con Cristian Arboit e Simone Merlo, perché in tempi di vendemmia tanti trattori sulle strade, con conseguenze molte code sulle nostre arterie, e poi anche sversamento causato dai trattori. A te, Cristian.
Sì, direttore, buongiorno dal comando di polizia locale di Oderzo. Ci siamo spostati con Simone Merlo per incontrare il comandante della polizia locale Opitergina, Andrea Marchesin. Questa mattina sui social della polizia locale si è annunciata di fatto una stretta nei confronti dei trattori. E sappiamo che il tema è sempre molto delicato, il dibattito tra chi usufruisce delle strade è sempre molto aperto, soprattutto nella stagione della vendemmia, con le strade che vengono verosimilmente, giustamente invase dai trattori. Però che messaggio volete lanciare, comandante della polizia locale di Oderzo? Il messaggio è quello di tutelare la sicurezza quanto più possibile. È ovvio che i trasporti vanno fatti, siamo a disposizione anche dei trasportatori di vino, però l'uva quando cade, e soprattutto nelle curve, diventa scivolosa come il ghiaccio, quindi pericolosissimo per i motocicli, molto pericoloso per gli automobilisti. A volte ci si accorge e non si presta abbastanza attenzione, a volte si perde il carico e si continua la corsa. È necessario fermarsi e, ormai che è successo, ripristinare l'area, non certo lasciarla lì, perché il pericolo per chi non se lo aspetta è enorme. C'è stato uno sversamento importante nei giorni scorsi proprio qui nel territorio Opitergina. Sì, c'è stato uno sversamento quasi sempre nelle rotonde, perché ovviamente il mezzo quando curva tende a perdere il carico. Noi siamo convenzionati con un'azienda che è convenzionata anche con la provincia di Treviso, la attiviamo, si presta a ripulire, a rimettere in sicurezza, perché non sempre sono disponibili i dipendenti comunali, quindi riusciamo poi a ripristinare, però il costo enorme di queste pulizie deve essere caricato su chi effettivamente scarica il prodotto in strada, non certo sulla comunità. Il suo è un appello al buon senso, fondamentalmente. Al buon senso, finalizzato ovviamente al nostro must, che è quello di tutelare la sicurezza, cioè non dobbiamo farci male quando siamo in strada. La bici e l'automobile e soprattutto il motociclo corrono dei pericoli enormi, come detto prima. Tra l'altro proprio ieri in via Santa Margherita nel comune di Fonte c'è stato uno schianto tra un trattore e una moto con in sella un 17enne che è stato poi portato d'urgenza in ospedale a Montebelluna. Non è in pericolo di vita, ma tanti sono gli incidenti che coinvolgono trattori, anche perché poi c'è tutto il tema della velocità tenuto da questi mezzi sulle strade. Infatti aggiungo che non secondario il problema è quello lì che il mezzo lento ha l'obbligo, previsto dal codice della strada, di fermarsi e far defluire il traffico. Quando il trattore a bassissima velocità accumula dietro di sé decine e decine di automobili, gli automobilisti magari in ritardo si sentono o autorizzati o comunque si assumono un rischio enorme nel superare, e lì si rischia appunto di andare a limitare la sicurezza in modo enorme, perché nascono gli incidenti frontali. Cosa prevede il codice della strada in questi casi e quali sono gli obblighi in capo a chi guida i trattori? Allora, non c'è esatta in tema di numeri di auto al proprio seguito. C'è una indicazione generale che dice che il veicolo lento, quando possibile, appena possibile, si deve fermare in destra e far defluire il traffico. Quindi spazi ne abbiamo tantissimi, soprattutto nelle strade principali, quindi l'invito è, sebbene questo rallenti il trasporto, a usufruire di questi spazi in destra per far defluire il traffico. Per evitare che quindi poi si inneschi un effetto domino, un effetto anche un circolo vizioso. Senz'altro sì, l'effetto del sorpasso azzardato, che purtroppo tante volte è alla base degli incidenti gravi o gravissimi. Senta, se un autista alla guida del trattore non si ferma così come previsto da queste indicazioni, in che cosa incorre? Incorre in una sanzione amministrativa non alta, però comunque è controproducente anche per lui, perché le nostre pattuglie di Oderzo, come quelle anche degli altri comuni limitrofi, sono fuori adesso a controllare questo effetto. Si viene fermati, si perde magari un quarto d'ora, 20 minuti per redigere il verbale, per controllare i documenti, e lo si sarebbe guadagnato con un minuto di pausa. Quindi è interesse di tutti lavorare sulla sicurezza. Al di là dell'aspetto economico, la sanzione non è importante, non ci sono perdite di punti, però si perde tanto tempo, quindi è interesse di tutti far girare bene
il sistema stradario, il sistema viabile. Scatta la stretta in vista della vendemmia qui a Oderzo, lo possiamo dire? Sì, noi già da diversi anni siamo molto attenti a questo aspetto, perché siamo attraversati, il territorio è attraversato da parecchi trattori che si rivolgono sia alle cantine del luogo che a quelle dei comuni limitrofi. Per noi è un aspetto molto importante quello lì del trasporto in stagione dell'uva, e quindi siamo fuori quotidianamente a fare questo tipo di controlli. Grazie comandante, il comandante Andrea Marchesin, comandante della polizia locale di Oderzo. Da Oderzo è tutto, direttore con Simone Merlo, ti restituisco la linea. Grazie ai nostri inviati Cristian Arboit e Simone Merlo, e riprendiamo con la politica in Veneto. La consigliera regionale della Lega Morena Martini interviene nelle polemiche riguardo alla maggioranza del sindaco Nicola Finco a Bassano del Grappa dopo gli attacchi di Fratelli d'Italia e di Elena Donazzan, e marca la sua distanza dal generale Vannacci. C'è una parte, solo una piccola parte di Fratelli d'Italia che non sta remando a favore di questa amministrazione, ma il sindaco sta facendo il suo dovere, sta blindando la maggioranza eletta dai cittadini e sta svolgendo il programma elettorale per cui è stato eletto. La consigliera regionale Morena Martini, come nel suo stile di politica combattiva, va dritta alla questione delle polemiche che scuotono il Palazzo Comunale in queste settimane d'agosto. Qual è questa parte di Fratelli d'Italia? Ma non è una novità, insomma, la parte che fa capo un po' all'onorevole Donazzan. Adesso sui rapporti eccetera bisognerebbe magari sentire altri, però non è una novità. La situazione di tutte le amministrazioni dove c'è un sindaco che ha ricevuto in modo legittimo e legale un mandato dai cittadini, ed è un mandato legato ad un programma elettorale, e per far sì che questo programma elettorale possa essere svolto deve avere una maggioranza coesa. Ecco, il sindaco sta facendo il sindaco, cioè sta blindando la sua maggioranza. Quanto ai suoi rapporti con Futuro Nazionale, dopo l'ormai famosa foto che ha spopolato sui social, in cui era assieme, oltre al sindaco Finco, ai Vannacciani, Gioe Formaggio, Gianangelo Boff, Gianluca Pietrosante e Cristina Zanini, Martini sottolinea: è inesistente. Io ho partecipato a una campagna elettorale dove Vannacci era candidato, e ho partecipato con un chiaro simbolo arcobaleno al polso per tutta la campagna elettorale, per ribadire una distanza da certe idee che Vannacci porta avanti. E sentiamo Ivano Tolettini anche sull'altro fronte con Roberto Campagnolo, consigliere comunale provinciale del PD, che fotografa la crisi della maggioranza bassanese. Sull'ipotesi Casa dei Comuni in provincia sottolinea che non c'è alcun accordo politico col centrodestra. Una situazione della maggioranza che vede una rottura, io credo senza precedenti per una maggioranza politica, tra la parte che fa riferimento, che si è presentata al primo turno, diciamo così, quindi che è costruita attorno alla Lega con tutta una serie di liste civiche, e Fratelli d'Italia, con la quale c'è stato il ballottaggio al secondo turno. Roberto Campagnolo, capogruppo del PD in Consiglio Comunale a Bassano, sconfitto per 500 voti dal sindaco Nicola Finco al ballottaggio 2024, fotografa quella che per l'opposizione è una situazione palese. Queste contraddizioni stanno uscendo ora perché i margini si restringono, c'è uno scontro anche molto forte personale tra due leader all'interno di questo perimetro, che sono la Donazzan e Finco. Chiediamo che questa scontro, lotta tra forze politiche non vada a discapito dell'amministrazione della città. Campagnolo è anche consigliere provinciale e componente della direzione provinciale del PD. Sull'asse Possamai-Finco, che ha portato all'accordo della Casa dei Comuni, è netto. Non è un accordo politico. È un accordo in questo caso tra amministratori, nel senso che
85 sindaci di tutti i colori politici della provincia di Vicenza hanno ritenuto utile sottoscrivere una lettera, che è una lettera invito, chiedendo una gestione della provincia collegiale dopo un periodo di gestione maggioritaria. Il PD non è presente in nessun tavolo politico col centrodestra, non lo è con la Lega, tanto meno con Fratelli d'Italia, non potrà mai esserlo con Futuro Nazionale. Futuro Nazionale di fatto è entrato in maggioranza a Bassano. Campagnolo osserva che la scelta l'ha fatta il sindaco, l'hanno fatta quelli di Futuro Nazionale con foto, baci, abbracci, eccetera. Io credo che sia un elemento che peggiora la qualità di questa maggioranza. Quando si è candidata al primo turno ha cercato di evidenziare il profilo moderato, però si sta spostando progressivamente sempre più a destra, sono per noi inaccettabili e non conciliabili con il nostro modo di concepire anche l'amministrazione territoriale. Prorogato fino al 5 settembre il taglio delle accise che consente uno sconto di 17 centesimi sul gasolio, ma il caro carburanti sta mettendo davvero in difficoltà le famiglie, come anche lo spauracchio dei libri scolastici. Sentiamo. Quanto costa comprare i libri per un figlio che frequenta le scuole superiori? Ormai siamo arrivati dai 400 ai 600 euro. Avete capito bene, 600 euro che diventano un salasso per tante famiglie. Tra 2 settimane inizia il nuovo anno scolastico e i genitori non ce la fanno davvero più. È una spesa che comincia a diventare troppo pesante, sommata già a tutte le spese aumentate per vivere, dai trasporti, e quindi le spese diventano insostenibili a un certo punto. Oltre all'aumento del costo dei testi scolastici ci si mette pure la questione dei libri aggiornati dalle case editrici, seppur di pochissimo, di anno in anno, andando a rendere vani anche i mercatini dei volumi usati. Ma c'è di più. Tanti libri vengono messi da parte da parecchi docenti, quindi viene comprato un testo che poi di fatto non viene utilizzato, perché magari il docente decide di seguire un cammino diverso rispetto a quello che poteva essere del testo, e quindi questo è ancora peggio, perché uno può fare il sacrificio, va bene, per acquistare i libri, mandare i figli a scuola, ma dopo che i libri vengono anche messi da parte, questo proprio no. Sarebbe da così che le istituzioni cogliessero l'attimo, perché arriverà un momento un po' perché il malcontento c'è, arriverà un momento che i genitori cominceranno un po' a attrezzarsi, organizzarsi, come anche su altri ambiti, insomma. Palpabile il malumore di tanti genitori, ben compreso anche dalla consigliera regionale con delega alle politiche giovanili e docente alle scuole superiori, Morena Martini. Hanno perfettamente ragione. È una protesta da fare sicuramente a livello nazionale. Come Regione del Veneto abbiamo un bando a cui tutti possono partecipare a partire dal 14 di settembre, dove c'è la possibilità, per chi ne ha i requisiti, di avere dei buoni libri. Ma questo non basta a livello nazionale. Servizio di Vanessa Banzato. Andiamo in pubblicità di nuovo con i nostri registi Mattia Pizzaia e Alessandro Granziera. State con noi. È polemica a Feltre sull'abbattimento di 40 tigli. Sentiamo Fabio Fioravanzi. Via Feltre, ne abbiamo parlato parecchie volte, abbiamo assistito all'inaugurazione di un cantiere, però è tutto bloccato. Sì, il cantiere di Via Feltre è bloccato e dispiace, ecco, che ci sia un cantiere che è partito e poi ha dovuto arrestarsi, ecco, per questa ricorso al TAR da parte di Italia Nostra. I cittadini di Via Feltre continuano comunque a interloquire con me, tutti siamo molto preoccupati, io stesso lo sono, anche sul giornale ho letto che il signor David rimarca, ecco, questa poca sicurezza che ci sia oggi in Via Feltre, e credo che sia condivisibile questa propria idea. Via Feltre è un cantiere fermo, è un cantiere che rispetto a prima è ancora più pericoloso di quando abbiamo iniziato, quindi io mi auguro, e abbiamo anche un'azienda che aveva un lavoro che stava andando avanti, che
agli operai fermi, quindi secondo me il danno è veramente importante. Mi auguro veramente che il TAR possa decidere quanto prima di decidere in materia di questa situazione in maniera che mi auguro sia positiva, che il cantiere possa andare avanti a beneficio di tutti i cittadini di Via Feltre, ma per quest'opera pubblica che, ripeto, nei confronti anche del privato che l'ha sostenuta, credo che sia un bellissimo segnale. Noi come amministrazione non siamo mai stati contro il verde, io l'ho sempre dichiarato, il verde ritornerà, sarà ripiantumato. Sicuramente abbiamo visto quello che sta accadendo in Viale Fantuzzi, dove gli alberi saranno addirittura di più, là fuori sarà qualcuno in meno, ma il verde ci sarà ancora e Via Feltre avrà ancora il suo verde, ma sarà in sicurezza per pedoni, per ciclisti e anche per automobilisti. Ma nemmeno la rotonda, quella dove avete inaugurato il cantiere, può andare avanti, deve rimanere così? Deve rimanere così perché il Consiglio di Stato ha bloccato la delibera del lavoro pubblico. Quindi in questa situazione noi siamo fermi. Quali sono i tempi per arrivare a qualcosa? Perché sicuramente così com'è non può rimanere in eterno. Abbia ragione chi abbia ragione, qualcosa lì va fatto. Ma assolutamente sì, noi adesso aspettiamo i primi di settembre che apra il Tribunale di Venezia, mi auguro che il giudice si prenda in carico questo diatriba e magari fissi l'udienza e lì lavoreremo per essere lì, per confrontarci sulle memorie, su quello che è stato portato avanti il progetto e deciderà in merito. Allora grazie a Fabio Fioravanti da Belluno sulla questione di Via Feltre con il sindaco Oscar De Pellegrin. E vediamo la giornata mondiale del cane. Ieri il nostro viaggio al rifugio EMPA di Ponzano, l'appello dell'associazione che dice in tanti cani aspettano di essere adottati. Sentiamo Elena Dal Forno. Chissà che le persone imparino a rispettare questi esseri viventi meravigliosi che sanno dare tanto. E cosa posso dire di più? Di rispettarli, non abbandonarli, di chiedere aiuto, che è fondamentale, piuttosto di mollarli in giro per le strade, che diventano sia un pericolo per le persone, ma anche per loro stessi, insomma. Compagni di vita e di avventure accompagnano le giornate, scodinzolando felici al nostro rientro, abbaiano, sbavano, giocano, non ci lasciano mai soli, ma salvano anche vite, guidano i non vedenti, accompagnano i malati, sono i cani, quelli fortunati, che un guinzaglio riporta sempre da un umano che li ama e li protegge. Poi ci sono gli altri, quelli che ti fissano dietro le sbarre di un canile, aspettando che qualcuno tenda loro una zampa non pelosa. Nella giornata mondiale del cane il regalo più bello non è un osso, un gioco o una carezza, è una seconda possibilità che trasformi una gabbia in una cuccia calda, una solitudine in compagnia, regalando un amore senza condizioni. All'EMPA 100 volontari si occupano di altrettanti cani, spesso maltrattati o abbandonati, come questo maltesino trovato pochi giorni fa in mezzo alla strada a Signoressa. Bice prenotata e va a casa. Enzo è il mio amore, è il mio amore. È il cagnolino trovato poco più avanti in mezzo alla strada. Lui è un maltesino, ci vede non bene, è di una dolcezza unica, si fa fare tutto. Io l'ho un attimo sistemato il pelo perché era un po' in disordine. Lui lo metti, sta fermo immobile. Questo era un cane di casa abituato ad essere toilettato. All'EMPA si garantisce presenza 365 giorni l'anno, anche per i più anziani che stanno in una casetta speciale. Ma soprattutto c'è un mondo di affetto, coccole e zampe pronto a riempire il cuore di chi è pronto ad aprirlo. Se qualcuno è a casa, pensionato, eccetera, si ha voglia di impegnarsi, di venire a dare una mano, che qua le porte sono aperte. E abbiamo veramente bisogno, soprattutto durante la settimana, di aiuto, perché portiamo fuori i cani, puliamo i box, facciamo tante cose qua dentro, perché loro hanno bisogno sempre, costantemente, tutti i giorni. E poi ci sono le storie, quelle belle, che commuovono, come quella di Joe. La scorsa settimana è andato a casa Joe. Sono stata felice di più, perché un cane che ha avuto una brutta storia al sud, è finito, da quello che so io, è finito investito da un treno e ha perso la vista, completamente cieco, e ha perso anche mezzo orecchio, cioè aveva l'orecchio amputato, però non era sordo. Niente, dopo parecchio lavoro,
con l'educatrice qua e con la volontaria, la sua referente. Gio è diventato un amore, bravissimo a guinzaglio, indipendente anche in area, girava da solo, ed è arrivata la famiglia giusta per lui. È andato a casa la scorsa settimana. Beh, vederlo a casa per me non ha prezzo. Grazie davvero a tutti i volontari dell'EMPA e di tutte le associazioni, i rifugi che fanno di tutto per proteggere questi splendidi animali. Ricordo che l'abbandono dei cani è punito dall'articolo 727 del Codice Penale con l'arresto fino a 1 anno, un'ammenda da 5.000 a 10.000 euro. Per cui è giusto che chi abbandona un cane venga identificato e condannato per quello che è un reato da codice penale. Grazie a tutti, adesso vediamo gli ospiti di questa sera Focus: Michele Favero, Paolo Galeano, Luca Lappo, Rosa Poloni e Cristina Zanini. Grazie ai nostri registi Mattia Pizzaia e Alessandro Granziera e buona giornata.